Musica Dove ne chiami? Mi chiamo San Pagolo Musica Perché mi stai mettendo che sia? Ah, giovedotto! Avanti, forza! Vediti i caschi di micro-mediciano Mi sono sentito a San Pagolo Sono mio figlio di Sara Liccaricchi Che non dà canne cavato O che non chiede da pezza pavessa Ritassato a 80 paventi Ora, gran figlio e sui amici C'è che da ghialla Premi a carino dopo E tu rompucolo Armatemi! Asi che ne lo andò a vuoro La mia mogla si tolta Un parentale Un'usil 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 Grazie.